Turchino Senti, andate a prendere quel murattino e portatelo qui Correte Correte Che hai da brontolare, civetta? Io? Niente Rimugino Ho i miei pensieri, se permetti Comunque, se proprio vuoi la mia opinione Qui in casa siamo già in troppi Un altro motivo di casa Civetta, non posso lasciarla appesa Perché? Mi dico noi Quando c'è la luna piena, faccio sempre qualche magia E il binocchio è stata una da queste Quando la smetterà? Mi sento responsabile, devo aiutarlo Turchina, Turchina, è questo? Che animale sarebbe? Una specie strana Non è un notturno di nessuna specie Ma è un murattino Potremmo stare dove stavo? Che mi sono piaciuto? Sperdo Fate silenzio, fate silenzio So io il perché E ora intanto mi rimetterò in forza Aiuto Un murattino che male Sono morto, che male Io non ci vedo niente di buono Vita, e andatemi a prendere la medicina Oh, calma ti pinocchio Ora ti darò una medicina Dolce amara Amara come il fiel Ti sta bene? Lasciala perdere È scorputica di natura Bebia, e ti farà bene Ma se l'amara non la vuole Che faccia? Prenda l'indotto Bebia, no Bebia e non sbocciare Sto bene Bellissimo Passato tutto Incredibile Metto la fa Ero in piccato Ero la Per assassini Uno torna a casa Bello, tranquillo E incontra gli assassini Fa la forza Ho la vita Ehm, calma Aspettate Ma come? Adesso si picca uno Così solo per avanti Cinque monete d'oro Monete? Monete Che ha parlato di monete? Io non so niente di monete Mai avuto monete Le sono avute E le ho perse Mentira Contraddirsi Tipico degli umani L'avrai sconfessa Bambina Ti aspetta E ritardo fuori In occhio Possiamo sapere Come hai fatto A perdere le monete? Mi sono caduta In terra Quando mi hanno impiccato Ovvio Ma come ho fatto A non piussarci subito? Aiuta Aiutami un altro Ma che succede? Forse Hai detto Una cucina No Adesso Mi ricordo Le avevo in bocca E le ha incontrite Con la medicina Aiuta Non è possibile? No Non credo Non è possibile Passare di verte No Calma Non è possibile Grazie Non è possibile Va bene Ma ma Anche Le monete La verità è uscita E l'aso è rientrato Non è giusto però Il mondo è pieno di bugiati E solo a me succedono queste cose Per uno come te questo e altro Non vai a scuola Sei un bugianto Non ascolti tuo padre Sei un fallonone per il giorno Cosa ti aspetti dalla vita? Scansati Bambino Ma cosa devo fare? Potresti cambiare Perché non ci provi? È inutile Fiato o sprecato Scansati Signore Il tanti di mezzanotte è servito Continuo Cambierò davvero Il mondo intero Meraviglierò Il giorno Che sarò Sincero Promesse avvento Più non ne farò Giuro Che se questo è un sogno Quando mi sveglio Mi ricostruirò Mi ricostruirò Tanto l'anima Giuro Su ogni mio respiro Chiunque amo Ma non mi perderà Giù non ne farò Brucerò il mio cuore E di te il mio pelo Tu ti scalterai E di te il mio cuore E di te il mio cuore E di te il mio cuore Sono lato in una notte Di tempesta Non ho radici Di crescere Non so Mi sento scritti Io ho radici E di te il mio cuore E di te il mio cuore Ma l'istinto Non so dire mai di no La vita più che Mi ha sempre sembrerà Ma se fai tu il mio cuore Al mare riberai Prendi le mie mani e giurai Non ci tradiremo mai Non ci tradiremo mai Non ci tradiremo mai Al mare riberai Turchino, amanda ribera Non mi piace Non mi piace Non mi piace Non mi piace come ti guarda quel Burattino Turchino con quello Cagli il tuo nato Per niente Cuso, cialocioni E un caso clinico Lo riconosco al naso Quello è nato valordo E resterà valordo No, no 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 Nessuno nasce per niente Viva Nella vita c'è un destino Non mi sento Nessuno nasce per niente Nessuno nasce per niente Nessuno nasce per niente No, no No, no No, no E riesce a vedere le mani che in casa non sarà E questa vera è di noi, ma ti amo a lei La luna di te La luna di te Per il mio dolce, qualcuno smette, tutti differenti, quali ti appresti a te, il mio nome nasce, anche se lo sai, c'è qualcosa di voi. Per il mio dolce, gli occhiali e ampi rischiati, per l'ultima potere, il mio nome nasce, il mio dolce, tutto il mio dolce, anche se la bende. Ognuno è il futuro legato alle città, la vita di tutti, la vita di la vita, i tuoi dei tuoi, tutti, la vita di noi.